non mi piacciono le fotografie ho già questa che mi basta polaroid portazzurro allacciarsi le cinture prego allacciarsi le cinture prego allacciarsi le cinture prego allacciarsi le cinture prego ti ho allacciato così lei non allaccia la cintura no io polto bletelli caramelle ah sì grazie le porto a mia moglie insieme al pecorino lei non ha moglie no io licchione